Un uomo è vero esistere, intesso, per principio, per dovere, ma soprattutto per rispetto a se stesso. E mi hanno lasciato da solo, intesso, e mi tocca ragionare con le scarpe per parlare con qualcuno. Gli racconto di quando era affari sordato nella guerra, quella vera, intesso. Una volta, e mi aveva ammesso di sentinella, e ci sarà stato cinquanta gradi sotto zero, e ti si ghiacciava il respiro, se non tu ne stava attento. Questa volta non ce la fò. Questa volta, e mi ritrova morto stecchito, e mi dicevo fra me e me. Poi, e mi venne di fare un po' d'aria. Ecco, assentico il po' di tepore che mi uscìa dal corpo, e fu la misarvezza. E mi raggomitolai tutto stretto, stretta e un po' strano, e sembravo un riccio, intesso. E ogni volta che non ce la facevo più dai freddo, e facevo un'altra po' d'aria. E ritornavo alla vita, intesso. E me lo diceva sempre il mio puro tenente di Vicenza. Me ne riorda ancora. Oh, mi hanno ammazzato gli austriaci nella grande guerra? Oh, mi farò ammazzato da un biscaro di coronavirus? Un saluto dai vostro buco forto. Bisogna resistere.